ecco qua guardate ragazzi che spettacolo per chi sa caccia godetevi questo bel panorama che spettacolo da matti però va bene ecco che hai fermo e guarda la frasca fa parte del messiere stiamo scendendo dalla parte superiore delle gole del nera panorama mozzafiato non si vede niente non si vede niente